Ciao a tutti amici del Capricorno, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami Capricorno e le tendenze energetiche predestinate per il mese di marzo 2026. Ok, abbiamo la carta della giustizia e l'eremita, ragazzi. Può essere un momento di ricerca del proprio equilibrio interiore con queste due carte. Può essere un momento dove si fa un po' il punto della situazione. La giustizia è sempre una di quelle carte che riporta l'equilibrio, ma con l'eremita ho come la sensazione che sia proprio un equilibrio interno. Andiamo a vedere di che cosa si tratta con i tarocchi. Vi ricordo che le letture sono per un gruppo, è facile quindi che non risuoni tutto. Se non risuonasse nulla, se per caso voleste completare il messaggio, vi invito ad ascoltare l'ascendente o il segno lunare. Per capire poi come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida, trovate il link sotto nella descrizione del video e sempre nella descrizione trovate anche il mio indirizzo email per le consulenze personalizzate, il numero di telefono, il link alla pagina web, i link ai corsi gratuiti presenti sul canale e il link al corso di livello intermedio di tarocchi intuitivi. Bene, andiamo a vedere quali sono le energie disponibili. Partiamo con un papa, poi abbiamo la stella, un 2 di bastoni, un 6 di spade, un 8 di spade, un asso di denari, un fante di bastoni e un cavaliere di coppe. Bene ragazzi, adesso andiamo a vedere carta per carta, capiamo qual è il movimento energetico più importante del mese. Tenete presente che potrebbero esserci dei messaggi sciolti tra di loro. In un secondo momento andiamo a vedere settore per settore, quindi il lavoro, l'amore, la famiglia e via dicendo. Allora, partiamo da questo papa al contrario. Re di bastoni e fante di spade. Ho come l'idea che qualcuno qui non si senta nel proprio potere personale all'inizio del mese. Ho come l'idea che ci sia della rigidità. Può essere mentale o può essere anche rigidità di movimento, cioè nel senso sono rigido, sono fermo, non so dove andare. Andiamo a vedere la stella. Asso di denari e 7 di bastoni. Guardate ragazzi, la sensazione che ho è che ci sia qualcuno che stia cercando di uscire da una determinata situazione, che per qualcuno potrebbe essere matrimoniale con il Papa, per qualcun altro legale, burocratica, potrebbe essere anche una situazione lavorativa per qualcuno, però ho come la sensazione che ci sia questa voglia di uscire, di ricominciare da capo, però è anche vero che con la stella al contrario è come se non si avesse un obiettivo. Cioè, sento che è come se fosse una fase dove siete più impegnati a, come vi posso dire, schivare le pallottole piuttosto che a capire chi o che cosa colpire. Cioè, più un momento di difesa che non di avanzamento, se vogliamo. Andiamo a vedere il 2 di bastoni. Regina di spade e 9 di spade. Sì, guardate, sento come se aveste bisogno di rifare un po' i piani. La giustizia
parla di regole, parla di, come vi posso dire, di regolarizzare le cose, di fare le cose secondo le regole. E qui abbiamo una regina di spade al contrario, come se aveste bisogno di lavorare su queste regole. Cioè il fatto di, diciamo così, schivare quello che vi arriva addosso per sopravvivere, i problemi, le sfide, tutto quello, va benissimo, però è necessario darsi come una linea guida con questa regina di spade. Devo dire che avete anche un 9 di spade, che è una carta che mi dice che c'è qualche cosa del passato che continua ancora a preoccuparvi e può anche essere per quello che c'è questo 2 di bastoni. Cosa faccio? Vado avanti, cerco nuovi obiettivi o semplicemente aspetto e mi allontano da quello che è il vecchio? Andiamo a vedere il 6 di spade. 5 di pentacoli e la forza. 5 di pentacoli è sempre una carta che parla di qualche cosa che ci dobbiamo lasciare indietro. Qui abbiamo 5 di pentacoli, può fare riferimento a qualche dipendenza, può fare riferimento a qualche carenza. Per qualcuno fa riferimento ad una delusione del passato. Devo vedere l'8. Sapete cosa mi colpisce? Che qui avete 8, 9, 6 di spade. C'è come una forma mentis qui, un po' vittimista, perché è anche un po' l'energia del 5 di pentacoli, no? Succedono tutte a me, guarda che cosa mi fanno gli altri, non riuscirò mai ad uscire da questa situazione. Io ho un po' come quest'idea a livello mentale, come se ci fossero dei pensieri che tenderete a rimuginare. Andiamo a vederlo l'8. Cavaliere di coppe. E 8 di pentacoli. C'è qualche tema legato al lavoro qui, anche. Può essere che questo asso di pentacoli al contrario, questo 5 di pentacoli e l'8 anche di pentacoli qui giù, facciano riferimento ad una situazione magari monetaria o lavorativa, può essere anche familiare per qualcuno, dalla quale non riuscite ad uscire. Vi dico, c'è il Papa all'inizio, quindi per qualcuno può anche trattarsi di un matrimonio, di una convivenza, dove non vi sentite nel vostro potere ed è per quello che secondo me manca anche questo obiettivo, questo voler andare avanti, questa speranza del fatto che le cose possano cambiare. Andiamo a vedere l'asso di pentacoli. Abbiamo un 10 di spade, cavaliere di pentacoli e regina di bastoni. Allora, devo dire che mi sembra che prenderete in mano la situazione. Questo 10 di spade mi fa ben sperare perché è la carta della chiusura della sofferenza. Quindi 6, 8, 9 e 10 di spade. Quindi si conclude come un ciclo in questo periodo. Devo dire che sarà una lenta uscita. Qualsiasi sia la situazione di partenza vostra, ci sarà come un'uscita molto lenta da questa situazione. Però l'importante è uscire, ragazzi. Andiamo a vedere il fante di bastoni. 8 di bastoni. Papa e stella, eccoli qua. Li abbiamo ritrovati, girati al dritto. Molto bene. Io credo che, allora, tenete presente che il Papa può fare riferimento a qualche guida, quindi può essere che a marzo qualcuno di voi decida di farsi consigliare, di farsi guidare, di farsi magari anche aiutare da qualcuno di esterno a trovare nuovi obiettivi, a trovare nuovi percorsi di vita, coltivare nuovi sogni. Andiamo a vedere il cavaliere di coppe. Perché ce l'avete già qui, il cavaliere di coppe.
Wow, 10 di pentacoli e 4 di bastoni. Guardate ragazzi, oh, scusate. Mamma, non mi passa più questa influenza. Allora, si finisce molto molto bene, devo dire, perché sono carte che mi parlano di stabilità, mi parlano di abbondanza, mi parlano di tranquillità, mi parlano di contratti anche, perché effettivamente il 10 di Pentacoli è una carta che ci parla di contratti, ma poi giustamente qui avete la giustizia. Quindi io sento che senza, mi viene da dire, senza l'aiuto di nessuno, perché qui il Cavaliere di Coppe è girato al contrario, riuscirete a trovare la vostra stabilità. È come se riusciste ad uscire da questa situazione. Ripeto, l'uscita potrebbe essere lenta, però vedo come un crescendo, sia a livello economico, sia a livello di, chiamiamola sanità mentale, ma ve lo dico solo perché avete tutte queste spade, come se il cervello fosse surriscaldato dal troppo pensare. Ecco, verso la fine del mese sento che questo ruminio comunque si placa, ma perché potrebbe anche essere interessante parlare con qualcuno di esterno e il solo fatto di parlarne vi farà come mettere in linea le idee, vi farà come avere un filo conduttore e mi viene da dire trovare effettivamente quello che è per voi la luce di questo eremita, la vostra verità. Mm? Allora, andiamo a vedere settore per settore. Partiamo dai disoccupati. Allora, ragazzi, secondo me effettivamente c'è la possibilità di trovare lavoro entro la fine del mese. Dunque, la cosa che mi viene da dirvi è che secondo me non sarà un ruolo, come vi posso dire, a cui siete abituati. Potrebbe essere un ruolo diverso, potrebbe essere un lavoro completamente diverso, secondo me. Potrebbe essere anche in una grande azienda, vi dico. Appoggiatevi a un'agenzia, perché qui abbiamo il Papa, quindi secondo me è fondamentale che vi appoggiate a qualche agenzia, anche a qualche sito, non lo so, tipo subito.it, ehm, quei siti, diciamo, con le piattaforme di ricerca, no? Secondo me è utile anche quello. Potrebbe essere un lavoro online per qualcuno, però sì, vedo come un movimento, vedo, cioè in realtà vedo proprio un contratto. Adesso qui avete solo il 10 di pentacoli, fatemi vedere un attimo. Beh, avete due papa anche in realtà. E la giustizia. Beh, sì, potrebbe anche essere uno di quei lavori dove non vi assumono solo per un mese, ma magari già tre. 3 mesi, più 3 mesi, più 6 mesi, sapete, no? Però è medio-lungo, cioè lungo, 3 mesi non è tanto, però meglio di un mese, no? Per quello che riguarda le persone che sono occupate, io ho la sensazione che abbiate bisogno che qualcuno vi aiuti. Probabilmente la mole di lavoro che vi danno o che vi sobbarcate è notevole, potrebbe esserci un momento di stanchezza, potrebbe esserci anche il vostro pensiero del se non faccio tutto mi licenziano, se non porto a compimento tutto quello che mi danno passo un guaio, però io sento che potreste, uno, ricevere l'aiuto di qualche collega, non so se lo accetterete, però qualcuno si farà avanti. Numero due, sento che se per caso avete bisogno, cioè volete un aumento di stipendio, un aumento di posizione, come si dice? Una promozione, non mi viene mai la parola. Secondo me marzo è un buon periodo per chiedere questa cosa qui, per farsi notare, mi viene da dire. E se per caso nella vostra azienda ci sono i sindacati, può essere positivo per voi appoggiarvi al sindacato. Ehm, per chi stesse aspettando un rinnovo del contratto, secondo me arriva.
E invece per le persone che sono autonome, sento che state faticando un po' in questo mese, però è anche vero che, come ho detto anche prima, ci sarà come una lenta ripresa, quindi alla fine del mese secondo me ritroverete un po' la vostra stabilità, capirete qual è la via giusta da seguire, perché tenete presente che qui la stella è al contrario, mentre qui è al dritto e il papa uguale. Quindi è come se all'inizio del mese non fosse chiaro da che parte andare, che strada prendere, qual è il prossimo obiettivo, come maneggiare certe cose, mentre verso la fine del mese sì lo è più chiaro, ok? Sento tanto il lavoro online. Fatemi sapere se vi risuona. Se parliamo di progetti, bueno, diciamo che forse è meglio rimandare tutto al prossimo mese, ad aprile, per i progetti. Non vedo che ci sia ehm, tutto questo guadagno, se sono progetti monetizzati o monetizzabili. E vedo come della fatica, ragazzi, intorno a questi progetti. Io non dico che vadano male, però neanche tanto bene quanto voi vi aspettate, ok? Quindi, ma giustamente se il progetto è all'inizio, si sa che gli inizi sono sempre più difficili. All'inizio bisogna praticamente lavorare gratis, bisogna iniziare come a regalare, poi dopo un po', allora c'è come un ritorno. Per quello che riguarda i soldi, allora, non è un mal periodo, e l'unica cosa è che dovrete essere almeno fino a fine mese, fino a quando non ci sarà questa svolta, secondo me dovete proprio cercare di non spendere oltremodo, ok? Cioè siate oculati con le spese, tenete sempre tutto sotto controllo, scrivetevi sempre tutto. E una cosa che mi viene da dirvi è, perché qualcuno potrebbe essere tentato nel mese di marzo di spendere un po' troppo per la propria apparenza, per la propria immagine, soprattutto magari se siete in una nuova fase della vostra vita, potrebbe esserci come come vi posso dire, un lasciare andare il portafogli per quello che riguarda il parrucchiere, i vestiti, quello che è la cura dell'immagine, ok? Quindi occhio a non farvi trasportare troppo da questa cosa qua. L'unico dettaglio che vi devo dire. Per il resto sento che la situazione economica migliorerà decisamente, soprattutto verso la fine del mese. Però ecco, è come se fosse un passaggio lento. Lo sento un po' tutto lento il mese, veramente. Poi si arriva alla fine del mese e le cose cambiano. Però diciamo che a livello economico l'unica cosa che mi viene da dire, ecco, è quella di non sperperare troppo il denaro per cose futili. Ehm, Arriviamo alle relazioni. Allora, parliamo di famiglia di anime, quindi le persone che girano costantemente intorno a voi, parenti di sangue, amici, colleghi, vicini di casa, quello che volete. E sento che in questo settore c'è come da mettere dei paletti, ragazzi. Credo che ci sia come da definire quelli che sono i vostri spazi personali, potrebbero essere i vostri obiettivi, potrebbe essere la disponibilità per la famiglia, però non è che sia un cattivo periodo, anzi, diciamo che con la giustizia si inseriscono delle nuove regole. Parliamo di relazioni romantiche. Allora, se dobbiamo parlare di single, secondo me c'è una persona che si avvicina nel mese di marzo, ma per qualcuno potrebbe essere una persona sposata. Direi quasi in via di separazione. Però ho anche la sensazione che questa persona non vi convinca tantissimo, perlomeno all'inizio del mese. Ci sono come dei temi un po' spinosi da trattare con questa persona. Vi dico, io non lo so se rimarrà fino a fine mese,
perché comunque ci sono delle cose che non vi convincono, al di là della sua situazione legale, che sia sposato, separato o separata, quello che è, però ho come l'idea che ci sia un qualche cosa che non vi convince. Io sento che non sentite che l'altra persona sia, come dire, generosa nei vostri confronti, ma sia più come un interesse un po' superficiale, quello che sentite. E vi dico che potreste anche arrivare a respingere questa persona. Io credo che non sia abbastanza per voi. Tutto questo andirivieni, ci conosciamo, no, non mi piaci, ci riproviamo, non sono sicuro. Tutto questo andirivieni vi dico che attraverso una sana e chiara comunicazione potrebbe comunque trasformarsi in qualcosa di un po' più stabile, un po' più solido nel futuro. Io non vedo legami fissi adesso, cioè non è che marzo vi fidanzate, però sì che potrebbe esserci come l'inizio della costruzione di qualche cosa. Però io ho proprio la sensazione che questa persona non sia generosa, cioè non so se dipende dal fatto che è un po' chiusa e quindi ci metta un po' a sciogliersi, oppure se proprio non è nelle sue corde. Quanto si dà quella persona per voi? Cosa vi dà? Essere generosi non vuol dire necessariamente comprarvi dei regali. Essere generosi può anche voler dire, non lo so, dedicarvi molto tempo. Ecco, essere generosi con il tempo, essere generosi con l'affetto, con i consigli, che so. Passiamo alle persone che invece sono in una relazione. Qui io credo che con questa giustizia ci sia da definire, da definire le regole del gioco. Cioè, io credo che siate più in una fase di monitoraggio della situazione che non di reale azione o di reale obiettivo. Cioè, è come se, soprattutto se la conoscenza è attiva da poco, è come se fosse in una modalità analisi piuttosto che proiettiva. Cioè, questa persona, sapete, no? Chi si fa le liste poi check, fai visto, questo ce l'ha, questo no, questo sì. Siete più in quella fase lì piuttosto che nella fase dove proiettate un futuro con questa persona, e quindi chissà come sarebbe, piuttosto che se andassimo di qui, di lì insieme. Siete ancora come in una fase di valutazione, secondo me, dell'altro. Vi dico che comunque il mese termina in modo molto positivo, ragazzi, vedo equilibrio, vedo stabilità, integrazione. Se è un po' che vi frequentate, io credo che entro la fine del mese potrebbero anche presentarvi alla famiglia, potrebbe esserci come una ufficializzazione della relazione. Per le persone che invece sono in una relazione clandestina, non definita, strana, senza etichette, e anche per voi ragazzi io sento che siete più in una fase di controllo che non in una fase di studio obiettivi. Cioè è più un vediamo come si comporta piuttosto che vediamo cosa possiamo fare insieme. Entro la fine del mese con queste belle carte, secondo me le cose si appianano, troverete come dei punti in comune. C'è un 10 di pentacoli alla fine, quindi si parla proprio di stare insieme, di condividere il tempo, di trovare un equilibrio, mi viene da dire. Quindi alla fine tutto sommato è positivo, però bisogna passare da questo 8 di bastoni, quindi bisogna parlare, bisogna chiarirsi, bisogna essere chiari. Mm? Andiamo a vedere una possibile difficoltà del momento. Perché mi è difficile vivere nella gioia? Perché c'è tanto peso qui a livello mentale. 8 di spade, 6 di spade, 9 di spade, 10 di spade, 5 di pentacoli. Basta? Basta. Avete solo queste. Solo. C'è come un ruminio mentale che vi porta giù. Perché mi è difficile avere fiducia in me stesso? Questo potrebbe riguardare un amor proprio un po' deficitario, ok? Quindi aver poco amor proprio.
una potenziale credenza limitante? Perché subisco un'influenza esterna, perché probabilmente avete paura del giudizio degli altri e di conseguenza allora, se fosse per questo, perché mi è difficile avere fiducia in me stesso, sì, potrebbe essere perché vi sentite giudicati dagli altri, perché non volete fare brutta figura o cose per lo stile. Se fosse questa, perché mi è difficile vivere nella gioia, potrebbe essere che ci sono delle persone vicino a voi, vi dico, è una donna, ehm, secondo me è una donna che in qualche modo o crea attrito o vi confonde le idee o questa donna è talmente negativa che in un certo senso tira giù anche voi. Andiamo a vedere un pensiero su cui riflettere. Sono riconoscente per quello che ho e per tutto ciò che verrà. Andiamo a vedere una meditazione di Findorn. La tua mente, il tuo corpo ed il tuo spirito vengono di nuovo rianimati quando sei consapevole della mia presenza dentro di te. Io sono la tua fonte, la fonte di ogni forma di vita, di ogni cosa creata. Io sono luce, io sono amore, io sono dentro di te. Io sono l'amore, io sono la vita, io sono l'unità, io sono la perfezione in ogni cosa. Più tu emani amore nel mondo che ti circonda, più riceverai amore. L'amore può cambiare interamente il tuo punto di vista sulla vita, l'amore può persino cambiare le sembianze di una persona e persino il più brutto diventa bello quando il cuore è colmo d'amore. E qui un po' di bruttezza la vediamo, ma è la mente che vi gioca brutti scherzi, ragazzi. Sono i pensieri negativi. Amatemi e mettetemi al primo posto in ogni cosa. Non potete conoscermi, camminare lungo le mie strade e fare la mia volontà se non mi amate. E poi, no scusa, e non potete amarmi se non vi amate l'un l'altro. Molte anime parlano del loro amore per me e tuttavia non sanno neppure cosa significhi amare se stessi, amare i propri compagni umani. Amici del Capricorno, questo è quello che avevo per voi, spero che la lettura vi sia stata utile, che vi abbia dato degli spunti interessanti di riflessione, fatemelo sapere nei commenti. Per sostenere il canale mettete like, date hype, iscrivetevi, condividete il video. Per iniziare un percorso di crescita con me vi basta scrivermi una mail, io poi vi spiego come funziona il lavoro sulle credenze limitanti, però tenete presente che lo stesso lavoro voi lo potete fare anche per conto vostro attraverso la sezione degli abbonati. In quella parte tratto sia le credenze limitanti, divise per settore, quindi lavoro, amore, denaro, ce n'è un bel po', però ci sono anche altri temi di metafisica, di metamedicina, ci sono meditazioni che vi aiutano a pulire e proteggere il campo energetico, si parla di Kundalini, si parla di terzo occhio, insomma, praticamente sono decenni dei miei studi condensati e messi lì a disposizione nella vostra, scusate, nella parte degli abbonati. Date un'occhiata ai titoli dei video, quelli si vedono, sono pubblici, almeno vi rendete conto dei temi che tratto. Sono 4 playlist, hanno la copertina lilla, sono numerate, vanno viste in ordine cronologico di numero, proprio perché il tutto è stato studiato come un corso di formazione, è un percorso, ok? Detto questo vi ringrazio di essere stati qui, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!